A primo piano qua su Bravo Ci sono bordelli cristiani Ci sono un bordello di impronta Un bordello Minchia bello che l'ho detto Mi stessi fermo Chi è che ha sparato? Dove sei? No Vedi che c'è un altro Ah perché sono lì No Brutta idea Brutta idea Bravo Ammazzate uno Bravo Bravo Oh no Poi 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 Porca Disa Dove è? Dove l'inchi Come lo io? I da porta I da porta I da porta A sinistra c'è una porta Qua Sì? Sì Vai Ma perché mi la mi chiede? E' già fattilo Aspetta che lo sento Sei un guy L'ho spottato Ma non l'hai fatto tutti tu? No, non la puoi bucare, ci sei unito Sì, tutti io l'ho fatto Sì? Sai fermo, dall'altro lato Aspetta andare Gà, no, gà Prendi il fucile A te hai sparato Mi sacrifico, tu entra Capaciamo a prendere la partita Picchissimo Vai che è senza vita Ma non dillo No Ah, ci vuol dire Non sei figlio, mica, si muta la faccia Ci trasiglio sulla faccia con tutti i drop Guarda, è spontanato Ma andato la partita C'è, non so questo, non mi scherzo Ma che? Eh, boh C'ho il gioco completamente bloccato Chi è? C'è, si da mangi Per favore salva i chiudi di nuovo Avete salvato la clip? Si C'è